Avvocato, ma quanti cose volete sapere? Ma voi? Ma che cosa sapete? Meglio è! Non provvede subito, io lo denuncio! Lo denuncio! Va bene! Basta solo che non la mangiatevi, va bene! E' l'amore che lo rende geloso! Ma fa piacere! Che bell'amore! Un uomo, una persona, la prende a schiavo! Signore! Ma chi è? Forse non mi siete accorto, ma voi state bloccando il traffico! E tu chi sei lo vigile? Maronna mia, ma caccava che tenga! Mi sono proprio dimenticato! Io in realtà penso a quel ragazzo! Hai già pagato! Ti hanno trasferita! Ti hanno a star qui con me! E non urlare! Invece tu sì, tu sì che mi manchi! Perfetto! Io sono specializzato per la cura della rabbia! Ma ne so fatto l'ugano! Per colpa tua! Mio Dio, basta! Io non c'entro niente col suicidio di suo figlio! L'avvocato ha detto che ne vale la pena! Io mi sto acculturando! Perché dobbiamo vivere tutti nell'ignoranza! Ma è fatto apposta! E ditevi qualche altra cosa di bello, no? Ha chiamato vostra moglie! Ci lasci in pace! Non ci stanno giù i clan! Ci stanno le tribù, ci stanno! E facitevi difendere un bello stregone! E' davvero, fuori! E' davvero, fuori!